3 euro e lo porti, sei tu o sei tu Michi, andiamo facendo il filo? Nooo, non andiamo a casa Scusa che non passi Scusa che non passi Cosa non passi? E cosa fai? Eeeeeee Eeeeeee Allena! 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 Dylan, tu non le fai ballo tanto Ciao, ciao Adio Ciao Che brutto Aio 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 C- Aio Aio Che grazie Aio questo è un grosso che andiamo dai canta canta andando andando canta andando andando bravo bravo aspetta ma che bravo eh aspetta no lascia lascia la matta sempre mette galloni la matta è forte la matta è forte la matta è forte